Buongiorno amici e benvenuti anche oggi a una piccola live splash del vostro Mediato Veneziano e continuiamo la carrellata ideata da Ildegard Mediato Veneziano su questi circuiti o quadranti radiostesici, dipende da come vengono usati, ma come vi ho detto sempre Marietto, i quadranti radiostesici e i circuiti radionici possono essere utilizzati per vari scopi. In questo caso questo ideato del Ildegard del vostro Mediato Veneziano serve per la prosperità, ad esempio vi facciamo vedere i vari esempi degli altri quadranti, circuiti radionici, questo sulla prosperità. Se non l'avete mai visto potete andarlo a scaricare nei social di Facebook, Instagram o nel nostro sito web, oppure questo che serve per attivare sia la doppia prosperità sia il fatto di avere una risorsa in più a livello economico. Questo è un quadrante, un circuito radionico che serve per amplificare e sviluppare le attività economiche, se siete uno della partita IVA e via dicendo, se avete un'attività che vuole crescere. E poi abbiamo creato questo, il legame veneziano, che serve per anche dare un colpo oltre di prosperità, anche di fortuna, lo scarabeo e l'occhio che vede tutto, insomma. Ci sono delle egregori forti, però il decano veneziano si sono resi conto che in questo marasma di New Age si vende troppo fumo e poco arrosto, e allora abbiamo ideato e creato questo nuovo circuito che, ve lo ripeto, è anche un quadrante radiostesico per rinforzare o sviluppare certe attitudini mentali e spirituali ed eteriche soprattutto delle persone. Quando ad esempio siete alla ricerca della verità, siete alla ricerca di qualcosa che vi scuote un po', che vi faccia capire il vostro cammino spirituale, questo circuito può dare una mano. Vedete, ci sono i 2 8 della prosperità, l'occhio che vede tutto e la croce rosa crociana, che poi è quella creata dai fondatori della fraternità dei fedeli d'amore, quella a cui si appiccicava o diciamo è stato plasmato su Dante, ma in realtà è un simbolo cabalistico creato dai cabalisti 6.000 anni fa. Poi chiaramente è stato usato per altri scopi, è stato sviluppato per il Rosa Croce, ma fondamentalmente la radice è cabalistica. Quindi questo circuito è fortissimo, è fatto, ad esempio, è stato costruito dentro un decagono che è il creatore, e poi vedete il simbolo di Giove che rafforza il tutto e il disimpegnatore, per fare in modo che questo circuito sia sempre positivo, non ci sia mai una carica negativa, anche perché questo circuito potrebbe andare in mano a gente estremamente negativa e quindi deve essere sempre pulito. Come si usa? Molto semplice. Quando voi vi sentite, non dico abbindonati, perché Marietto questa cosa le dice mai, però quando vi sentite una situazione di non so come potrebbe dire, periodo sabbatico in cui andate sui social e sentite, ne leggete di tutti i colori, della serie usa la genesa, di 4 volte la parolina pinco panco e il mondo, insomma, potrei camminare sull'acqua, insomma, queste cose un po' da New Age. Beh, quando vi sentite che queste cose non funzionano, allora avete sicuramente bisogno di qualcosa di più forte, e meglio il top di gamma, diciamo così, i 2 8 che rappresentano la prosperità massima e le doppie rose crociane dei fedeli d'amore, che poi in realtà hanno attinto a piene mani delle conoscenze esoteriche cabalistiche. Ma come si usa? Beh, molto semplice. Voi prendete, io adesso faccio un esempio classico, io in questo momento prendo una sibilla, ma voi usate una vostra fotografia, qualsiasi sia, anzi più piccoli siete, più giovani siete in questa foto meglio è, potete anche mettere un intento. Prendete il vostro pendolino e lo lasciate girare fin quando non si ferma, dopodiché
dopo che il pendolino si è fermato, prendete il vostro circuito radionico, lo posizionate sopra un armadio e lo lasciate almeno un mese e mezzo, così che riempia il vostro corpo eterico, e nello stesso tempo può essere influenzato anche dall'astro, cioè dalla luna. Quindi questo è quello che vi consiglia il vostro maretto veneziano. Sapete benissimo che sono stati ideati da legare il vostro maretto veneziano. Potete scaricare nel nostro sito del capitano.altervista.org, sono gratuiti. Se volete anche un consulto invece professionale a pagamento, 20 euro per mezz'ora. Bene cari amici, grazie di averci seguiti e alla prossima. Seguiteci sempre sui nostri canali e iscrivetevi anche ai nostri canali. Grazie e alla prossima, ciao!